Fotine serali. Qualche sera tu, prima di dormire, mi mandi con WhatsApp alcune foto di te nel letto o intorno al letto. Ieri volevo ricambiare. Mi sono scattato una foto, poi un'altra, in luce spietata, e ho visto qualcosa di terribile. Un vecchio, con le pieghe sul collo, il viso sfatto. Allora ho spento la lampada più forte, quella appesa al soffitto, e ti ho mandato quasi soltanto un'ombra. Oh, mi vedo ogni mattino in bagno a lavarmi la faccia e farmi la barba. Non è che non so come sono, ma il contrasto, mio Dio, con te che sei così tanto più giovane di me, e per peggiorare le cose sembri ancora più giovane. Sembri una bambina e sei bellissima, e mi innamori e parliamo ore e ore e camminiamo ore e ore. Stanno bene le nostre anime insieme. I corpi mica tanto, mica tanto. Ma come non volerti abbracciare, baciare tutto? Mi coglie un po' di sorpresa questo deteriorarsi dell'involucro esterno in cui resta chiuso il ragazzo che da ragazzo ti guarda ragazza. Insomma, non esiste soluzione per me. Tu sei bellissima, è meglio parlare di te, convincere te di ciò che è vero, che tu sei bellissima. Ai mondi che ti brillano negli occhi, con città dove sì, fuori dal tempo, troviamo posti visitati insieme prima che tutto fosse ciò che è. Condividiamo ricordi di viaggio in pianure di deboli mansueti e sorridi talvolta. Prendi forza per il bel viaggio che è ancora da fare. Mi piacerebbe immaginarvi vegetali al posto che persone. Perché è bello trovarsi di fronte a una foresta di uomini e mette un po' meno ansia. Questa infatti è dedicata alla natura e al suo modo strano di creare gli uomini. È come vorrei che fosse. Vorrei amare in modo vegetale, assorbire le tue foglie con il mio apparato radicale, come organi modulari per innestarci sotto la pelle, che siano solo fiori e cose belle. Vorrei amare un bosco di ragazze a forma di betulle, e chi si vuole aggiungere si aggiunga. L'importante è che non ci siano cuori e cervelli, ma solo linfa. Vorrei amarti come gli alberi, che non abbandonano la loro terra, che sono fedeli al nulla e accettano qualsiasi tipo di polline. Tra i nostri rami, come aprire le braccia per millenni di silenzio, come le sequoie. Dici che la forma irregolare del tuo viso crea un'ombra intorno ai tuoi occhi, ma quando li allarghi e guardi come si rischiarano. Sei fatta come un passero, il torace carenato, i piedi lunghi che quasi potresti appollaiarti sopra un ramo sottile. Sei leggera, forse voli. I capelli non sai come girarli, si increstano in conflussi di ruscelli. Non stai nemmeno negli endecasillabi. Sei tutta bella di bellezza tua.
poesia Carlo ha parlato di una musa che conosco bene, quindi oltre che amici condividiamo muse, è strano, è comunque bello. Questa non me la ricordo più, però è un incrocio tra il mondo fantastico. Delia sa annodarsi i capelli in 100 modi. Se piove, li annoda a forma di ombrello. Se fa troppo freddo, li annoda attorno al collo, come una sciarpa. Se è stanca, li usa per abbracciarsi da sola. Col vento li annoda ai pensieri. Quando sono leggeri, alza la mano da terra. L'ho vista camminare sopra il traffico, con le sue parigine nere e rosse. Una volta mi sono perso tra i suoi capelli, non riuscivo più a uscirne. Erano capelli in tempesta, la sua bocca rossa e morbida, che piccoli rifugi trova l'universo. Per parlare dei quadri, ho portato un po' dei quadri autunnali, infatti stanno cadendo come le foglie d'autunno.